Cos'hai visto? Eh? Cos'hai visto? Dove vai? Vieni qua dai! Cos'hai visto? Ah guarda chi c'è! Ah ci sono i piccoli! Ah ah! Ecco cosa ha visto la mia cucciolotta! Eh? Sono arrivati? Ma guarda te! Ah ah! Eccoli qua! Ah l'avevi sentito eh? Io non l'avevo sentito! Ah c'è anche il biondo! Biondo! Dove sei? Vieni biondo! Eccola! Eccola qua! E l'altro dov'è? Eccola lì! Oh! Andiamo su! Forza che mi do un po' di pappa! Dai! Dai! Eh? Dai!